La Messa Santa Maria della Fortuna Nostra Donna Maria della Fortuna Volge benigna i suoi divini sogni Sovra le menti che preghiera ad una Nella chiesa gravata agli archi d'oro Tra le colonne in porfido all'altare Ove splendono quattro fiamme d'oro L'anguida scende ne l'acquilonare Cappello ricca femminile turba All'altare del Dio per adorare Come scivola i venti l'aurale forma Di chi è affacciato alle fortune L'inquieta prora e il sogno suo navale Discioglie la ondulante teoria Nell'immoto profilo al morto iddio In mitica bellezza trionfale Nostra Donna Maria della Fortuna Volge benigna i suoi divini sogni Sovra le menti che preghiera ad una Tale per gli archi d'oro del passato Passa la larva di un antico sogno Nel nulla E i suoi confini inconscio agugno Prascina cieca il cuore insaziato Grazie